Partigiano, guardami via, perché mi sento limore E se io muoio da partigiano Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao E se io muoio da partigiano E tu mi devi sempre morire E seppellire la simmontagna Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao E seppellire la simmontagna E sotto l'ombrato un bel giorno Ce la faccio, dimmi Che devo fare? Si, si, sta ancora riprendendo Ce la facciamo Ale e Franci Allora a muoverci di là Oltre e trenta in punto, però andiamo di qua e giriamo Io non vedo molti No, non fa niente Guarda, senti qua nella costa No, no, no Per via di Fatina quindi, per dietro Per via di Fatina, non per l'Affia No, allora facciamo l'Affia fino a dopo l'Affia Io registro, senti che ti inquadro E poi giriamo, l'anno scorso l'abbiamo fatto, siamo andati bene Però un po' di Appia la vogliamo fare E quindi andiamo per dietro, per casa giù e poi usciamo, non ho fatto, per casa giù Andiamo per l'Affia No, andiamo per l'Affia Di qua Ah no, di qua costa in giù unico Facciamo di qua, giriamo a sinistra da l'Affia, da l'Affia, da l'Affia e andiamo Dopo la costrata c'è una donna in santezza che... Via di Fatina Via di Fatina, quella è Facciamo San Cristo e sbudiamo a casa... E ci aspetta Alessandro là Sì, davanti a teatro Quindi allora, così come stiamo? Io non penso che... Io anche se avevo... Stai a me dove stai il teatro Garibaldi? Ma al corso Garibaldi Il crocio, mi ricordo, di altra strada Infatti su Google Maps manco c'era pianta poca E dove stai il liceo? Non vedo i ragazzini, quindi secondo me andremmo tutti quanti Non pensi che c'era qualche... No, è un solo gruppo che parte È un solo gruppo che parte direttamente le famiglie Non ci sono... No, che altra volta avevo pensato che ci fossero bambini Che potevano pensare di non... Ma già... Almeno che fino alle nove... No, alle otto e mezzo non ci potremmo morire Noi alle otto e mezzo in punto partiamo Infatti alle otto e venticinque cominciò a... Che sono non ci attacchiamo con quelli là No, no, è giusto mezz'ora sta molla No, dai, dai Allora c'era 5 stai camminando piano piano Alla prima volta che sei venuto se la facciamo lunga Poi se ci... E meglio che siamo in due Che se ci scocciamo Torniamo Mi faccio un giro e torno Buon assistito Vi faccio un giro e torno Allora c'è un giro di Allora c'è un giro di Allora c'è un giro di è vero oggi è più spaccinato hai fatto di allenare io ci vedo appollone e non abbiamo neppure però dopo quando sono andato a casa la distrutto ahahah questa mattina è passato a fare una pagina oggi è stato tranquillo non lo stasci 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 ma hai fatto le foto con la settimana si si no, non me ne puoi mandare le taggate ad Alessandro tu hai il proprio il taxi no va bene io non sto costando e te le posso si e te le mando e cazamani ad Alessandro per Matteo le sono costate anche così Stefania chi è? Stefania noi stiamo partendo tu stai venendo stiamo pronti per partire Matteo 5 minuti che arriva un'altra 5 minuti ti aspettiamo ok ok raga ma non avete una bici a voi andiamo fino a una mattina una mattina mi sto svegliato oh bella ciao bella ciao bella ciao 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 una mattina mi sto svegliato e ho trovato l'invaso oh partigiano portami via oh bella ciao bella ciao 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 partigiano portami via perché mi sento di morire e se io muoio da partigiano oh bella ciao bella ciao bella ciao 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 e se io muoio da partigiano e tu mi devi sempre di seppellire che mi lascia in montagna oh bella ciao bella ciao bella ciao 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 A seppellire la sua montagna, che sono un raro, un bel fiorno! E le genti che passeranno? E le genti che passeranno? Che mi diranno che è meglio E questo è il fiore del partisano E questo è il fiore del partisano Che è morto per la libertà E questo è il fiore del partisano Che è morto per la libertà Che 잘�a! Che è morto per la libertà Ebased metterre Cosa? Grazie a tutti. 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 Nadia dov'è? Nadia dov'è? Nadia? Nadia! Nadia dov'è? Grazie a tutti. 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 a tutti.